non c'è una zona molto congestionata, perché oggi via Colombo 21 ha già una sorta di traffico decisamente notevole. Sarà da vedere se questo traffico scorrerà di più o scorrerà di meno. Notevole sarà sempre, che non avrà un miglioramento. Questo è vero, glielo diremo, non dobbiamo dire. Però il problema è che quando si amministra una città si amministra per tutti. Quindi questo condominio avrà un traffico che non verrà diminuito. Noi valuteremo se il fatto che sia scorrevole renderà migliore anche la loro viabilità. Se non sarà così, cercheremo delle attenuanti, delle situazioni particolari, anche perché noi stiamo facendo il piano del rumore, e questo verrà controllato e verrà fatto alcune piccole cose. Dopodiché è evidente, io lo dico sempre però, che se uno abita su una tangenziale, se abita dove c'è l'aeroporto, noi per fortuna non abbiamo questo, ci manca questo, però se uno abita in queste situazioni